Siamo a Corso Garibaldi, accanto alla stazione terminale della Circumvesuviana. Il router è alle mie spalle e ciò che resta dell'antica stazione Bayard, ovvero la stazione di partenza di quella che fu, lo dico con grande orgoglio, la prima ferrovia non nel Regno di Napoli, ma nell'Italia intera. 3 ottobre 1839, in pompa magna qui avvenne la grande inaugurazione. Parte il primo convoglio verso il Granatello di Portici. C'è una leggenda, la propaganda Borbone, dice che la prima corsa avvenne in 9 minuti e mezzo. Io penso che oggi, a 200 anni di distanza, credo che molti porticesi metterebbero la firma per arrivare a Napoli in 9 minuti e mezzo. La tecnologia per realizzare la prima ferrovia italiana ci fu prestata in realtà dagli inglesi. L'ingegnere Bayard arrivò a Napoli, ecco perché la stazione si chiama Bayard, e il primo convoglio, ancora oggi custodito al museo di Pietrarsa, si chiama la locomotiva Bayard. Gli inglesi avevano già realizzato la Londra Southampton e prestano a Ferdinando II, il re delle tecnologie, questa importante tecnologia ferroviaria. Bene, quella sera, ovviamente, alla Reggia di Portici, Ferdinando darà un gran ricevimento per ringraziare ovviamente gli inglesi. L'ospite d'onore è Lord Robert Cornelis Napier, l'ambasciatore inglese nel Regno di Napoli. Ferdinando quella sera aveva chiesto alle cucine reali il suo dolce preferito, a pizza roche, che era un pan di Spagna, e lui lo voleva semplicemente nasprato, un lieve velo di glassa superiore. In pratica veniva detta appunto a pizza roche, al limite qualche diavolillo, qualche confettino colorato per guarnirlo in superficie. Questo era il dolce preferito da Ferdinando Borbone. Ma quella sera in cucina accadde un fatto curioso, incredibile, e per errore, per puro caso, nacque un dolce assolutamente napoletano che ancora oggi chiamiamo la zuppa inglese, che arriva a fine giorni nostri nella sua versione piccolina, la zuppetta, quella che adoriamo tanto. Accade questo fatto: dalle cucine reali il cameriere, con i pan di Spagna appena cotti, se li fa cadere per terra. I pan di Spagna si fanno 1000 pezzi. Il panico nelle cucine reali. Il capo pasticcere esce, cerca di mantenere la calma, prende una spatola, cerca di mettere assieme le parti più grosse, niente, il disastro è tremendo. Allora prende dell'Alkermes, un liquore rosso per provare a uniformare, niente da fare, si vede tutto. Prende una veloce crema pasticcera con amarena per coprire, peggio ancora, l'unica cosa da fare è coprire tutto ciò, questa malefatta, con 2 dita di meringa, le passa al forno, chiama il cameriere che ha fatto guaio, l'ambasciatore inglese era di là, dice: hai fatto guaio, mo piglia sta zuppa e portala all'inglese. E così il cameriere tremante arriva al cospetto di Sua Maestà. Ferdinando non riconosce la torta, dice: cos'è questa? Maestà, ma questa è un dolce fatto apposta in onore dell'ambasciatore inglese, è la famosa zuppa inglese. Ecco, voi sapete che noi napoletani siamo dotati di grandi capacità, diciamo, di problem solving, almeno così la chiamano il resto del mondo. Noi a Napoli la chiamiamo una pezza a colore. E fu così che per errore, per un caso del destino, nacque uno dei dolci più apprezzati della cucina napoletana, la zuppa inglese.